cari amici e carissime amiche di youtube e di tutti i social un caro saluto da vincent lionart lampi del pensiero libero e quotidiano mi raccomando pollice in su a questa bella romantica poesia l'estate splende con raggi di celestialità per te che sei venuta a cullarmi a rialzarmi quando ero a te ora tra la polvere e la cenere a farmi sorridere quando il pianto dentro al cuore la faceva da padrone adesso si vibra di meraviglia la culla è calda il respiro pulito il deserto negli abissi sprofondato il verde innalzato la pienezza dell'attimo danzante la viviamo come in un bel sogno fatato